Rieccoci a Primus Inter Pares, consueto appuntamento settimanale del mercoledì, ospite il candidato sindaco Sergio Giordani. Prima della pubblicità stavamo parlando di giovani, di lavoro e il Giordani stava spiegando come poter aiutare i giovani per far trovare loro un po' di lavoro. Oltre a tutto quello che abbiamo detto, Giordani... Noi abbiamo altri due elementi importantissimi base per Padova, uno si chiama cultura e uno si chiama turismo. Sono due cose in cui noi dovremmo svilupparli al massimo. Cultura e turismo stanno benissimo assieme. Noi abbiamo una città spettacolare, bellissima, in cui ci sono cose da vedere incredibili, che non sono conosciute e non sono state fatte conoscere. Dobbiamo fare uno sforzo in tutti i sensi, tutti assieme, che vuol dire comune, provincia, Camera di Commercio, le terme, per far sì che Padova sia conosciuta. Spesso e volentieri, anche girando il mondo, quando ne ho la possibilità, fanno fatica a conoscere Padova perché conoscono ovviamente più Venezia, addirittura qualche volta Abano. Padova è un gioiello che è ancora inespresso, noi dobbiamo fare tutti gli sforzi perché venga conosciuta e associando cultura e turismo abbiamo la possibilità veramente, già questa mattina vedevo, adesso è un periodo anche di gite a scuola e si vede Padova che è animata da tutte queste gite, tutti questi ragazzi che vengono a vedere. Abbiamo una città che merita di fare. Noi la vediamo spesso, non ci rendiamo conto della bellezza della nostra città. Gli altri ce lo dicono, quando vengono gente da fuori, amici o clienti, dicono ma che città spettacolare, non la conoscevo. Come facciamo a non far conoscere una città? Abbiamo delle cose, abbiamo Scrovegna, abbiamo Giotto. Questo potrebbe essere un investimento al lavoro anche per i giovani. Ma scherziamo, dà lavoro, ma dà lavoro anche a tutti i negozi, ai bar, ai ristoranti. Cioè, basta vedere quando c'è qualche fiera che funziona, il movimento che crea. Auto e moto d'epoca è un esempio straordinario, funziona benissimo e dà lavoro a tutta la città. Per cui bisogna investire assieme, lo ripeto, tutti assieme, senza le solite risse, senza le solite liti in continuo. Bisogna chiudersi su una stanza e dire come facciamo tutti assieme per far sì che questo funzioni, senza dire ma questo se lo faccio io, il merito mio, il merito tuo. L'obiettivo deve essere la città, è solo la città l'obiettivo. Mi fa dopo il suo ragionamento farle una domanda che non ho mai fatto a dei candidati sindaco, però io la faccio a lei. Nel ragionamento che fa dice ci chiudiamo in una stanza tutti assieme e ragioniamo per il bene di una città tutto assieme. Certo. Perché si candidano 9 candidati sindaco di varie fazioni politiche per amministrare una città e invece non si candida uno solo e tutti collaborano per fare unica e grande città? Perché non avviene questo in tutto il mondo e ovviamente non solo a Padova? Cioè, teoria, io penso che ognuno abbia un obiettivo diverso, che io non so, uno ha il problema. Ma l'obiettivo dovrebbe essere quello di fare, ma non è fare vero, non è vero. città, no? C'è chi ha la logica del potere, c'è chi ha la logica di avere una certa visibilità. Personalmente ho solo un obiettivo, la città di Padova. Io non sto facendo l'eroe, ma in questo caso io sto facendo investimenti economici, sto sacrificando la famiglia, sto sacrificando moltissimo la mia azienda, per fortuna ho soci, mio fratello, che si danno da fare e mi danno una mano, ma essenzialmente a me interessa solo la città di Padova, non ho altri obiettivi, io non voglio fare carriera politica. A convincere la gente di questo, io lo so che è fatica, però non ho interessi economici, non voglio visibilità. Non voglio fare carriera politica, non voglio andare alla regione, al Senato, non voglio andare in nessun posto. A me interessa la città di Padova, non ho altri obiettivi e questo deve essere chiaro. Ecco, e poi è un onore fare il sindaco della propria città, deve essere una cosa spettacolare. Assolutamente d'accordo. Io vengo a supporto di quello che stai dicendo perché sono sicuramente certo di quello che stai dicendo, perché la conosco e perché sono sicuro che è così. Però vede, lei ha fatto il presidente del Calcio Padova. In 10 anni, addirittura ho sentito delle malignità e qui posso intervenire perché non la conoscono, hanno detto che lei non faceva nulla nel Padova, che quando l'ha preso addirittura lei l'ha venduto dalla gente che poi è fallita, che l'ha mandato in C2, tutte gente che non sa com'è andata veramente la storia. Ma detto questo, che non è il momento di parlarne, però lei ha avuto un'esperienza che è stata: ho gestito il Padova assieme alle famiglie, alle 3 famiglie storiche, Giordani, Pugina e Tofano. E in 10 anni noi ci abbiamo rimesso un tot di soldi.
Andiamo, lei è venuto in trasmissioni sportive a raccontarlo, come sta raccontando ora ed è vero, e ha detto guardate le famiglie si sono stancate, abbiamo rimesso di quel periodo, perché non c'erano le televisioni, 40 miliardi, no? O quello che uno è. E però lei alla fine dice praticamente, e lo dice alla gente magari fa fatica a crederci. Cioè delle volte, per rapportarlo ai tempi nostri, uno dice faccio questo, faccio quell'altro, e dopo magari uno non ci crede e delle volte uno un po' si demoralizza, questo volevo chiederle. Io sono abituato a queste cose, sono abituato, cioè io non mi demoralizzo assolutamente, ho un carattere estremamente determinato nelle cose, non mollo mai. Io quando credo in una cosa vado avanti fino alla fine e ho soddisfazione perché alla fine cos'è che ti dà la soddisfazione? Vedere che la gente ti rispetta, che hai un buon rapporto, che non hai mai imbrogliato nessuno, che non sei uno che litiga. Per cui ho la fortuna enorme di essere circondato da moltissimi amici, da moltissime persone che mi danno consigli. Io faccio politica da 2 mesi, non la faccio certamente da 20 anni, da 25 anni, non ho esperienza come può avere qualche altro candidato sindaco, per cui rischio anche di dire sciocchezze, di non essere preparato, però io imparo velocemente, abbastanza velocemente, mi do da fare e io non mollo mai. E non mollo mai, ma senza vessare, senza litigare. Alla fine io trovo le soluzioni, perché quando mi circondo di persone capaci, alla fine le soluzioni ci sono. Io non ricordo di aver mai litigato con nessuno. Ho un buon carattere, non lo so, forse... Neanche con i giornalisti? Ma sì, se litigavo con i giornalisti durante il calcio Padova, il giorno dopo andavo a mangiare la pizza, la lite ci sta, ma la lite attraverso il dialogo, la battuta, il giorno dopo ho tutti amici quei giornalisti nel periodo calcistico, ma come adesso gli amici giornalisti che seguono la parte politica, non ho nessun problema. Quando uno è sereno, io la mattina mi alzo, mi guardo su uno specchio, sono contento, perché mi sento sereno con me stesso. Io sto facendo una cosa che mi piace, mi sto anche divertendo sotto certi aspetti, sogno una città serena, tranquilla, bella, sicura, illuminata, in cui la maggior parte, non il 100%, la maggior parte della gente, ma sapete quanta gente mi ferma quando passo per il centro e mi dice forza, dai, mi raccomando, è importante che tu ce la faccia, io credo in te. E queste cose qua ti caricano da far paura, io sono da far paura nel senso positivo, io sono contento di queste cose. Certo, andiamo per ordine. Prima, mentre parlavamo di turismo e di tant'altro e di rendere vivibile la città, ha parlato della fiera. La fiera è un problema per la città di Padova perché è stata ceduta ai francesi, ha un problema economico non indifferente. Lei, ecco, nel caso specifico della fiera, la vorrà come si può dire, ristrutturare, ringiovanire, rinvigorire, vorrà fare qualcosa o cosa intende fare? Scherziamo, la fiera per Padova è importantissima, va cambiata la logica della fiera. Le fiere sono in difficoltà in tutta Italia, da Milano, Verona, possono fare anche presenze innumerevoli, però in termini di gestione perdono un sacco di soldi. L'anno scorso Milano, 2 anni fa Milano, hanno ricapitalizzato completamente perché altrimenti rischiava di saltare, per cui bisogna chiarire questo. Vanno cambiate le logiche della fiera. Le logiche della fiera si cambiano collaborando con la gestione, con la Presidente della Camera di Commercio, col Presidente della Provincia, trovando la soluzione. Certamente deve essere una cosa innovativa, non può più essere la fiera tradizionale, ma adesso la famosa fiera campionaria. No, sì, ci può essere anche la fiera campionaria perché ci sta in termini di popolarità, però la fiera va intesa su nuove soluzioni. E se non, io ovviamente non partecipo, non so esattamente le cose oggi, ma leggendo i quotidiani vedo che si sta andando da fare. Bisogna puntare sull'innovazione, sulla collaborazione con l'università. Noi abbiamo una università che è stupenda, in cui ci deve essere il massimo della collaborazione sotto l'aspetto della cultura, sotto l'aspetto della collaborazione con i giovani abbiamo 61.000 studenti, portano una ricchezza di cultura, di know-how, di consumo stesso. Abbiamo una città nella città, siamo fortunatissimi e queste cose vanno al meglio valorizzate.
al meglio valorizzate. Io penso che la fiera sia una risorsa, io ne sono convinto che tra chi gestisce e la proprietà vanno trovate delle soluzioni per rilanciarla al massimo. Ecco, la vecchia amministrazione, l'amministrazione caduta, voleva fare l'auditorium all'interno della fiera. La sua idea qual è? Sarà fatto l'auditorium? Vuol dire che proprio uno non sa nulla. Come si fa a fare in una sala di conferenze fare un auditorium? È esattamente l'opposto. In un auditorium si può fare una eventuale sala di conferenze, perché c'è una logica acustica, è impossibile fare. Era un'idea balzana che difatti non ha trovato nessun riscontro. A me l'auditorium interessa moltissimo. C'è il famoso Palazzo Foscarini in piazza Eremitani, fatto da 2 amministrazioni fa il progetto, che secondo me Palazzo Foscarini è la soluzione perfetta, ma perfetta in tutti i sensi. Primo perché è collocato in una piazza stupenda, piazza Eremitani. Secondo, ne verrebbe fuori il polo della cultura eccezionale. C'è il Museo Zuckerman, c'è gli Scrovegni, la chiesa degli Eremitani, c'è tutto attorno. E in più darebbe la possibilità, ovviamente, di sistemare il Pollini. Il Pollini, sia il conservatorio che l'auditorio, hanno una condizione difficile. Addirittura l'orchestra di Padova del Veneto non sa dove andare a fare le prove. Per cui immagino che questa sia la soluzione perfetta. Era un progetto a impatto economico molto limitato e la precedente amministrazione non ha dato corso a ciò solo perché era un progetto dell'amministrazione precedente. Stiamo scherzando, penso, a fare queste cose. Personalmente, quando sarò sindaco, se trovo nel famoso cassetto che c'è un'idea dell'amministrazione precedente valida, io la farò. Se l'opposizione ha una buona idea, io la farò. Cioè non è concepibile per la mia logica non farlo perché l'ho detto all'opposizione o perché era un'idea vecchia di qualcuno. La mia ideologia, il mio partito, l'ho detto tante volte, è Padova. Io non ho necessità di far fare bella figura a qualche capo partito o a qualche partito. Io devo far fare bella figura a Padova. Io non devo far bella figura, è la città che deve far bella figura. E per fare bella figura bisogna impegnarsi, essere determinato, voler fare le cose indipendentemente dall'ideologia. Altrimenti noi saremo solo una città che fa progetti. Abbiamo un ospedale con le ruote, un auditorio non fatto, una fiera che non va mai a termine, un centro congressi che va in difficoltà per 1000 motivi perché ci sono in continuazione liti. Questa è una città? Io non immagino una città così. Io immagino una città, per quanto difficile sia, in cui si lavora tutti assieme per il bene della città. Io non ho altri intendimenti. Determinazione, onestà, voglia di fare assieme a tutti, assieme a persone valide. Abbiamo parlato della fiera, abbiamo parlato dell'auditorio e ovviamente non possiamo non parlare dell'ospedale, insomma. Tanto in questi 2 mesi, in questi 3 mesi sarà un nome, l'ospedale di Padova, che le verrà, lo sentirà anche alla notte nelle sue orecchie, perché ovviamente si fa, non si fa. Ecco, Giordani cosa intenderà fare sotto questo punto di vista? Io ragiono da imprenditore, so che finora sono stati spesi qualcosa come 160 milioni di euro. Adesso ne spenderanno altri 40 per fare l'attore della pediatria, che è non necessaria, è indispensabile. Io sono andato a visitare pediatria e con medici di qualità e di eccellenza europea abbiamo delle stanze, abbiamo servizi che sono imbarazzanti e da vergognarsi. E ripeto, con qualità medica a livello europeo, addirittura 4 bimbi su 5 vengono salvati. A parte questo, io dico, se ora abbiamo speso finora 160 milioni di euro, come si fa a non pensare di completarlo dov'è? Però non sono così sciocco da dire questa è la soluzione. Io penso che la soluzione vada concertata attraverso l'università, in cui c'è la cultura ospedaliera, e attraverso la regione. Però bisogna decidere. Sono 20 anni che discutiamo di queste cose, per cui dico, secondo me ad oggi è così. Però sono disponibile a cambiare idea se me la fanno cambiare. Però è sempre la logica, assieme, discutiamone assieme, però in 3-4 mesi decidiamo. Abbiamo un ospedale con le ruote, non si può in continuazione, ma proprio per la logica, l'amministrazione
2 amministrazioni fa hanno detto che era Padova Ovest, arriva un altro amministratore e dice no, è nuovo come si suol dire, su vecchio, no, lo porto in via Corrado, no, lo porto a Padova Est. Ma stiamo scherzando? Cioè, non si prendono decisioni da sole, bisogna concertarla tutti assieme e bisogna decidere, perché abbiamo un rischio enorme che la qualità dei medici cominci ad andare da qualche altra parte. Verona ci sta sorpassando alla grande. Noi abbiamo una sanità che è a livello di eccellenza a livello europeo, dobbiamo mantenerla tale. Però avete per esempio a Verona Giordani, il sindaco Tosi, in 2224 ha detto facciamo il nuovo sul vecchio e lì l'hanno fatto. Qui a Padova sembra la storia in dialetto veneto del signor intento, cioè che non si parla, come diceva lei, e il terrore, la paura è che magari per colpa anche dell'università o per merito dell'università questi tempi iniziano a essere tempi biblici, tempi che non vedranno mai una risposta per i costi, per tante belle cose. Ma basta essere chiari, se si sistema il vecchio, il nuovo sul vecchio... Ascolti, io sono andato a pediatria, perché voglio capire e rendermene conto, non voglio vivere per sentito dire. Ho trovato il progetto di pediatria della famosa barchetta di Botta, è targata 2002, siamo nel 2017, sono passati 15 anni. Adesso si pensa, spero che vada avanti veloce, di fare in 4 anni pediatria. Vuol dire che se in 4 anni si raggiunge l'obiettivo, ci abbiamo messo 19 anni. È concepibile che l'amministrazione funzioni in questa maniera? 19 anni? Lo chiedo io a lei. È una follia, è imbarazzante, è da vergognarsi. Però l'abbiamo sentito da tutti dire questo. Ma certo, ma ho un vantaggio, finora non ho fatto nulla, può essere che io faccia guai in futuri, ma oggi io non ho fatto guai, per cui qualche altro li ha fatti sicuramente, io non li ho fatti e mi auguro di non doverli fare. Però io dico solo, bisogna decidere la soluzione e far sì che la regione, a cui spetta l'aspetto economico, finanziamento del tutto, faccia le cose. Non è questa che dico io, è un'altra, è una intermedia, non lo so, però decidiamo, basta veramente, basta, perché perdiamo i pazienti. Oggi uno può andare a curarsi dove vuole. Ma come uno dice, no, Padova non è all'altezza e vado a Verona o vado a Vicenza o vado a Treviso? Cioè rischiamo moltissimo e questa è una responsabilità politica, non è di altri, è una responsabilità politica a cui io non voglio assolutamente sottrarmi. Va deciso per quel che mi riguarda, ma va deciso assieme agli altri e questo e si fa. Dopo aver verificato tutte le condizioni e una volta il terreno questo c'è il problema del paludoso che c'è sotto, può andare sott'acqua e l'altra parte no perché c'è questo, l'altra parte, cioè è veramente, senza ideologia politica si può decidere. Io vorrei sapere chi blocca tutte queste vorrei saperlo anch'io, ma sono solo per motivi, il predecessore mio ha detto questo per cui io faccio l'altro. Siamo veramente impazziti, non facciamo nulla. Però diciamo che ha ragione. Io scusi, ho in testa una cosa che si chiama piano strategico urbanistico, fatto da architetti, fatto da sociologi, che all'inizio dell'amministrazione devono fare questo. Cioè si intravede Padova per i prossimi 20 anni e deve essere un impegno morale dell'amministrazione tutta, in modo tale che anche quando cambia il colore politico dell'amministrazione o indipendentemente dal colore politico, quando cambia l'amministrazione ci siano delle linee guida in cui si può continuare. Lo fa Lubiana da 10 anni. Tra parentesi verrà anche il vice sindaco di Lubiana a illustrare questo. Lubiana, bellissima città, ma lo fa Lubiana e non riesce a fare Padova queste cose? Certo. Io voglio vedere Padova in futuro, prossimi 20 anni, e sapere che tutti vogliono quella Padova e sapere che quando cambia il sindaco e la giunta continuano su quella strada, perché è un dovere verso i cittadini. Questa è una cosa importante. Basta cambiare, basta dire l'ha fatto lui per cui io faccio questo, l'ha fatto questo, io faccio l'altro. Si fanno i danni alla città, danni alla città. L'altra sera Padova-Venezia, 9.000 e passa spettatori, di cui 8.800 paganti, vabbè, però 500 entrano sempre tra biglietti omaggio, gratis, addetti ai lavori, c'erano 9.300, 9.400 persone a vedere una partita dove il Padova non aveva nulla da chiedere, ce n'hanno 1.000 da Venezia, però c'erano più di 8.000 padovani a vedere la partita allo stadio Uganeo.
Lo stadio Euganeo era ho anticipato questo pubblico che l'amministrazione, che qualche imprenditore locale deve guardare con più interesse per quanto riguarda il calcio Padova, però l'amministrazione ne deve discutere perché 8.000 persone che vanno allo stadio di sera con la diretta in televisione, per quanto importante sia la partita, che poi sotto un punto di vista di classifica non lo era, però è significativo ed è oggetto di discussione quantomeno. Calcisticamente ovviamente ci sono rimasto male perché speravo una partita in cui Padova avesse avuto successo, purtroppo così non è stato. Ma a me quando sono uscito, già che ero un po' arrabbiato per il risultato calcistico, ci ho messo qualcosa come 20 minuti a uscire dallo stadio. Io mi immaginavo, con la viabilità e con i parcheggi dell'Euganeo, ci ho messo 20 minuti. Se fossimo stati il plebiscito, cosa succedeva? Restavo lì 2 ore perché non si circolava più. Come si fa a pensare di portare il calcio Padova al plebiscito che con una partita di Lega Pro, per quanto di interesse, perché era un derby, era Padova-Venezia, non si riusciva a muoversi? E cosa succedeva al plebiscito? Stavamo fermi là 2 o 3 ore, inquinamento, bloccata la viabilità, Ponte Vigo d'Arzara in difficoltà, l'Arcella in difficoltà. Come si viene in mente certe cose io non riesco a capire. Cioè, o uno non conosce veramente la città, non la conosce, o io non riesco a capire dov'è il ragionamento di base. Senza contare che poi bisogna spendere 9, 10, 11 milioni, quelli che sono da investire, su una cosa che non ha significato. Bellissimo per rugby, va bene per rugby, ma non va bene per altro. Se ci fosse il Padova, gli sport minori non potrebbero ovviamente giocare, essere utilizzati. Cioè non si possono fare queste cose, bisogna conoscere la città, altrimenti si fanno veramente danni e guai alla città. Per quanto riguarda l'Euganeo, non è uno stadio bellissimo, siamo tutti d'accordo, la visibilità non è eccezionale su lati, tipo le curve, sono perfettamente d'accordo. Bisogna trovare il sistema affinché ci siano privati che investano nella struttura, magari associando aspetti ludici, no centri commerciali, perché c'è qualcuno che continua a vanificare, porta i centri commerciali. Non servono più centri commerciali a Padova, ce ne sono già 2 autorizzati, ricordo, due anzi, di fronte all'Ikea, sono già 2 autorizzati, non servono altri centri commerciali. Bisogna investire nel ludico, sull'Euganeo, cercare di trasformarlo con risorse private, certamente non con soldi pubblici. E quindi cosa farebbe? Ho capito, farebbe con i privati, cosa farebbe? Metterebbe giù le curve, metterebbe le curve... No, io non faccio il progettista, non lo faccio né per l'ospedale né per quanto riguarda l'Euganeo. È facile farlo per tifoso, poi bisogna badare agli investimenti. Io ho qualche idea, però a me piace dire le cose concrete e non fare slogan, per cui ho qualche idea, vedrò di verificarla, la sto già verificando. Ci vogliono investimenti, bisogna associare una macchina ludica e non un commerciale. Che vuol dire? Musica, spettacoli, tennis internazionale, tantissime cose si possono fare. Si possono fare. Ecco, senta, ma tutto attorno, le faccio una domanda, tutto attorno allo stadio Euganeo, che è incolto, che è di proprietà di 3 grandi, diciamo, imprenditori che ne posseggono il terreno, lì attorno non si farà mai nulla, rimarrà sempre un manufatto sul deserto, nel deserto, oppure qualcosa si potrà fare? Se lo stadio venisse rimodellato e avesse una logica di vita diversa, d'altronde obiettivamente, diciamocelo chiaro, i tempi sono cambiati, utilizzare una struttura che è costata 80 miliardi o 40 miliardi di adesso una volta ogni 15 giorni non ha logica, per carità, ci sono gli uffici del CONI, però bisogna renderla, c'è il comune, c'è il settore dello sport, ci sono tantissimi uffici. Ma non ha senso una struttura del genere utilizzarla così poco, va sicuramente modificata. Dobbiamo trovare gente che investa, che crede in progetti diversi. Il calcio deve diventare anche lo stadio del calcio, deve essere anche per altre attività. Che vuol dire, non so, il palazzetto del basket, piuttosto che campi di allenamento. No, perché è brutto vedere attorno tutto vuoto. No, brutto, è triste. Bisogna trovare il modo di creare veramente una zona di sport e ludica. Però, ripeto, ci vogliono investimenti privati e il Comune non ha le risorse per far questo. Si può vedere anche a livello europeo se ci sono contributi per determinate situazioni, però bisogna
mettersi, usare il cervello, pensare e trovare le soluzioni. Faremo tipo Gardaland, magari lì vicino sarebbe male. Ma può Senta, a esserci. proposito di questo, io sono stanco, le lo dico da cittadino padovano, di vedere quando inizio Corso Australia l'ex Foro Boari in quelle condizioni. È delle belle arti, tutto quello che vuole, ma in quelle condizioni lì è una cosa orribile. Ma Farà c'è la, qualcosa. ma c'è la Ma la farà soluzione, ma qualcosa? attenzione, devo dire, nel progetto dell'amministrazione precedente, me ne aveva proprio spiegato l'ex sindaco, nascerà una struttura di brico, già ho capito da quella volta che me l'ha spiegato, già autorizzata, per cui uscirà un grande brico, sarà fatto un sottopasso, sarà modificata la viabilità. Quando? Penso che sia veramente a tempi brevi, cioè prossimo anno, fine di quest'anno. Quindi sono già... Sì, sì, è stato già autorizzato, ma in questo caso, voglio essere chiaro, io non sono il politico che dice quello che hanno fatto prima tu hai sbagliato. Per me questa è un'azione giusta, perché lasciare un degrado del genere è una cosa assolutamente sbagliata, è orribile. Per cui sarà protezione civile, un grande brico, modificano la viabilità, bellissima cosa. Cioè io approvo quello che hanno fatto, lungi da me di criticare il passato, se lo giudico positivo. In questo caso ha fatto una cosa positiva. Ecco, l'altra cosa che dovrebbero iniziare i lavori, che però non sono ancora iniziati perché ovviamente la burocrazia italiana è quella che è Piazzale Boschetti, dove dovrebbero essere sistemati quei due palazzi che anche lì c'è il veto delle belle arti. Sono protetti dalla sovrintendenza delle belle arti, per cui vanno ristrutturati, non si possono toccare, non capisco queste cose, però so che molte amministrazioni hanno provato a cambiare questo e non è possibile. È un posto importantissimo per Padova. Può essere che sì, sono due oscenità all'ingresso a Padova sicuramente recuperate. Abbiamo un piazzale importante che oggi fa da parcheggio, sicuramente va rivisto un attimo la situazione perché c'è anche un problema di via Trieste sulla viabilità. Noi accogliamo ogni giorno migliaia di studenti che vengono fuori dalla stazione e che incrociano con le auto e creano grossi problemi di viabilità reciproca, per cui va ragionato su un piano anche in questo caso, viabilità, recupero, fare un bel piazzale. Diceva l'ex amministrazione che lì è già in essere, può essere. Le carte sono già in essere, quindi dovrebbero... Può essere, probabilmente va rivisto qualcosa, ma anche questa può essere una buona idea. Sia lì, sia invece sono bloccati in piazza Rabin per via che doveva essere costruito. Ci sono stati dei ricorsi, adesso non conosco esattamente, so che ci sono stati dei ricorsi al progetto, non so se si sia bloccato. Onestamente penso che, ho visto che c'è già un'accinzione, per cui penso che stia andando avanti i lavori. Lo chiedo sempre, mi promette che se lei diventerà sindaco mi cambia l'illuminazione del Prato della Valle e la fa più bella? Non va cambiato il Prato della Valle, va cambiato l'illuminazione della città, sì, va cambiato l'illuminazione della città. Ma Prato della Valle anche mettendo tutta la città a LED, sto facendo uno studio, si risparmiano 2 milioni di euro all'anno. Va migliorato e integrato, anche Prato della Valle è stupendo, va migliorata l'illuminazione del Prato della Valle e di tutta la città, in particolare dei quartieri. Ci sono quartieri bui, è un deterrente, è una cosa che migliora la sicurezza, per cui va investito. Ci sono contributi europei, vanno sviluppati, spesso e volentieri il Comune di Padova non li ha utilizzati, sto facendo fare da amici, da conoscenti uno studio, da sostenitori della mia lista uno studio, per far sì di fare un salto di qualità come illuminazione a Padova, è importantissimo. No, sono d'accordo, mi piace questa idea. Prato della Valle è importante. Prato della Valle è un po' diverso, è una piazza stupenda e va migliorato sotto tutti gli aspetti. Un po' più luce dovrebbe averla quantomeno, no? E quindi, senta, io non so quando diventerà sindaco e chi diventerà sindaco avrà davvero tante cose da fare per Padova, perché è come si costruiscono le case, non mi viene la parola in questo momento. È un puzzle molto complicato. Esatto, no, molto complicato, ma diciamo che è non mi viene la parola, quando si costruiscono, dove si costruiscono i palazzi o le case, tutti i lavori in corso, insomma, questo volevo dire, non mi viene la definizione giusta. Ne parleremo dopo la pubblicità, nell'ultima parte di Primus Inter Pares, parleremo di questo e anche della lista Giordania, tra poco.